I want it all, I want it all, I want it all, and I want it down, I want it all, I want it all Sebi Tedeschi, si doveva vincere, ecco diciamo questo, dopo la delusione di ieri per l'eliminazione da questa Final 8 Scudetto, tutto doveroso oggi? Era il minimo, però sappiamo che siamo rammaricati perché non era questa la partita da vincere Purtroppo non ci siamo riusciti ieri per una serie di fattori, poi anche la sfortuna si ci mette da un po' di tempo con noi Però dobbiamo accettare i risultati del campo ed è stato questo qua che siamo usciti Oggi è stata una prova buona, non ha i nostri livelli, però abbiamo dato un contributo buono rispetto a quello di ieri sicuramente Per tirare un bilancio è difficile chiederlo a un giocatore, ma se c'è qualcosa da salvare, cosa si salva dalla stagione dove doveva essere a tutt'altre tinte? Purtroppo questa qua mi sembra che forse è il quarto anno che facciamo la stessa domanda, la stessa discussione Sappiamo che quando non si vince non si fa bene, è come se il gruppo è sbagliato Ma noi sappiamo che è un gruppo abbastanza forte e buono Però non esistono i Mato, si deve vincere per avere un risultato Siamo con Belchior, senti Nuno, era doveroso vincere oggi dopo la grande delusione di ieri? Sì, ieri difficile partita, dopo questa sera difficile perché perdiamo e il nostro obiettivo era vencere il campionato Il desidero dito, ma oggi era importante vencere Non è difficile squadra, ma sicuro che vinciamo e domani vinciamo di nuovo Senti, adesso quinto posto da prendere, ma se analizziamo un po' tutta la stagione Secondo te cos'è mancato a questo gruppo? Non ho capito Cosa è manca a questo gruppo? Cos'è mancato per vincere lo Scudetto? Ieri è difficile il gioco, due squadre buonissime e qualcuna può vencere Noi, ieri ha perso e è difficile perché un gioco ha perso e dopo solo puoi fare il quinto posto È difficile per noi perché dobbiamo vencere il campionato, ma la squadra è buona, buona, buona Non lo so che manca, ma penso che niente, un po' di sorte Noi, ieri, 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 ieri